Domenica 3 luglio prenderà il via dalle ore 19 con Raduno alle 17.30 la Clown Run sul lungomare di Ponente a Barlette per la prima volta in Puglia. Si tratta di una camminata o corsetta in cui sarà possibile partecipare insieme ai clown dottori della Federazione Nazionale con l'obiettivo di sostenere i loro progetti in ospedale. In questi giorni sono partite ufficialmente le iscrizioni e per partecipare all'evento è possibile iscriversi acquistando un biglietto online sul sito www.incompagnadelsorriso.it nell'apposita sezione. Le iscrizioni sono aperte a tutti, grandi e piccoli. Anche la redazione di News24.city sostiene la Clown Run con la sua partnership a favore di tutti i clown dottori impegnati negli ospedali per donare un sorriso ai pazienti più bisognosi e per sostenere i loro progetti. Grazie a tutti.